Si potesse, ma c'è da questa creatura nata a volte. Quando fra vecchia e sonno, la musica a lontano suonava e mi scendia, e la squadra era catalana, che aveva fatto funzione fuori a chiesa e romarcata. E' questa stanchezza da dove mi scendia, le primi parole erano papà, ma la squadra del palazzo è ancora da passare. Forse la squadra nostra, con il corone è sceso già, chissà si farò calma, ci sta già qualcuno a ci aspettare. Poi chi sta in mezzo alla piazza, sicuramente ci staranno maggiore gente, e non so che squadra può narrare. Tutti i figli che andavano per ho detto una vita di un po' fa. Per chi sente queste parole, ma non porta questa fede in tuo cuore. Forse resta per sempre un semplice racconto, ma per me che sono dovute queste parole, solo inizia una favola. La favola più bella che può capitare, è una ragione che si dice, che non ha dimesso niente. Beh, questa è la favola mia, la favola ogni volta, che crescendo questo bene rindo cuore, non starà sempre un creatore. La stessa creatura che oggi trova in manco, sentendo le note in una canzone, uno dei tanti figli della mia nonna, che non sa questo, ci basta solo uno sguardo per ci parlare. Non serve nessuna parola. Non ti ho scordato. In tuo cuore ogni volta, ci trova più grande la ricchezza. Ma ci nasce. Perché sicuro potesse, tutto questo bene, non ti potesse accattare. No, non è vero. Un male non ha vinciato. Ci ha lasciato solo uno sogno intelligibile in corpo e cuore. Chissà, forse l'è voluto tu. Ci fu cagnata. Forse non ci fu una contranata. Ha ragione, mamma. Ho saputo che ti sei stancato. Fa che rimane, ognuno vuoi più bene nato. Già la piccina. Ci è cresciuto dicendo qualcosa che vuoi che rindo al tuo occhio. Che lo che ti tengono a riuscire, non stai per in tuo cuore. E' tornata ancora. Ma tu accetti sti farò, che sono solamente amore. B Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.